Ecco i prodotti Swimmer Shop con cui è possibile personalizzare i cuoi occhialini svedesi. Perline Campanellini Blocco per elastico elastico tubolare e infine gli occhialini. Per prima cosa è necessario rimuovere l'elastico in silicone dagli occhialini e sostituirlo con l'elastico tubolare. Fai passare una delle due estremità nel foro laterale che trovi sul lato della lente. Poi ripeti l'operazione anche per l'altra lente. Per facilitare l'inserimento del campanellino e delle perline è necessario tagliare l'estremità dell'elastico e sfilacciarlo leggermente, pizzicando nelle estremità. Inumidisci la parte sfilacciata e facendo pressione con la punta delle dita crea una punta sottile che possa facilitare l'inserimento di perline e campanellino. Una volta inserito l'elastico dentro l'asola tendilo leggermente per favorire lo scorrimento del sonaglio fino al punto desiderato. Una volta che l'elastico non è più in tensione il campanello rimarrà fermo al suo posto evitando fastidi durante la nuotata. Puoi completare la personalizzazione dei tuoi occhialini con il tuo nome o una fase che ti rappresenta grazie alle perline alfabetiche di Swimmer Shop. Utilizza lo stesso procedimento usato per il campanellino. Ricordati di mettere in tensione l'elastico per agevolare lo scorrimento delle letterine. Componi la tua parola e falla scorrere fino al punto desiderato. Infine, per evitare un'usura eccessiva dell'elastico, sarà bene tagliare via la parte finale ormai sfilacciata. e scaldarne le estremità con un accendino. Inserisci adesso il terminale colorato che renderà più agevole la regolazione dell'elastico. dai sfogo alla tua fantasia con i prodotti di Swimmer Shop. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.